Brindo a questo disastro di donna. Se anche nel disastro mi sono salvata in qualche modo, è perché fin da bambina ho cominciato a volermi un gran bene. Io mi amavo, mi adoravo, mi piacevo. No. Non è come pensi tu, non era una bambina sciocca e vanitosa. Non mi sentivo la più carina della classe, no. Io mi amavo. È diverso. Amavo tutto di me. Anche i brufoli che ti spuntano. Porca miseria. Quell'estate quando ho trovato il mio primo ragazzino. Anche quel carattere di merda che ti manda all'aria due matrimoni. Io non ho mai smesso di amarmi mai. Anzi, con gli anni l'amore è aumentato, si è raffinato, fino al punto di scherzare con una lametta intorno ai polsi, di giocarellare con la mia vita come il gatto con il topo. E io sono il gatto e sono il topo. Scappo e mi acchiappo, mi nascondo e mi stano. Sì, se voglio mi mangio, se voglio mi ammazzo. Ma non perché mi odio, perché voglio distruggermi. O perché no? Io sto giocando da solo. Sì, come quando sono nata non poteva vedermi nascere, no? Amarmi mentre venivo al mondo. Allora voleva vedermi mentre morivo. Ah, ma non volevo morire, solo guardarmi mentre me ne andavo, perché in quel momento mi sarei amata più che in qualsiasi altro momento. Se fosse morta davvero, il gioco si sarebbe interrotto per sempre.